Arrivano insieme al Candiani di Mestre, Pierluigi Bersani, il suo braccio destro Davide Zoggia, senatore Felice Casson. Sala piena per la prima uscita ufficiale in Veneto del nuovo Movimento Democratici e Progressisti, con la presenza dell'altra veneziana, Delia Murer. Ritorno allo spirito dell'Ulivo e centrosinistra le parole d'ordine per i transfughi del PD renziano. Il PD non è, dopo la cura renziana, il PD non solo non è in grado di organizzare e di promuoverlo, un centro-sinistra plurale, ma è respingente verso un pezzo di popolo, c'è poco da fare. Questo ormai è conclamato. Appoggia il governo Gentiloni, assicurano, ma su voucher e scuola bisogna discutere. E intanto al pubblico si presenta il manifesto fondato sull'articolo 1 della Costituzione. Il nostro movimento parte da qui, parte dal lavoro, parte dalla sovranità, parte dal rispetto delle regole e parte dal fatto che il popolo è sovrano e la politica deve essere a servizio. Nessuna chiusura a priori al Partito Democratico in vista delle amministrative in Veneto, a patto che anche il movimento possa dire la sua. Noi siamo per il centro-sinistra. Siamo per il centro-sinistra. Ho detto prima, quel che chiediamo nazionalmente lo vogliamo fare anche localmente e quindi cercheremo di raccogliere forze nel centro-sinistra che possono portare al centro-sinistra a essere competitivo. Da Venezia parte il Veneto, il radicamento con l'apertura delle prime sedi. Noi apriremo fra pochi giorni una sede a Mestre, che è la sede della provincia di Venezia, e abbiamo raccolto già moltissime adesioni anche questa sera. Ovviamente le divideremo per comune.